Ok, vediamo come utilizzare Joomla, uno dei CMS più diffusi al mondo, con Docker. Per prima cosa dobbiamo creare un container MySQL, quindi Docker run --name, lo chiamiamo MySQL --Joomla spazio meno e andiamo a inserire la password di root del database, quindi MySQL tutto maiuscolo underscore root sempre ma tutto maiuscolo underscore password sempre tutto maiuscolo uguale la vostra password, nel mio caso password 123 spazio meno d spazio MySQL 2 punti versione 5.7 invio. Docker PS per vedere che il container stia funzionando, sembra di sì. Ok, ora prima di creare il container di Joomla entriamo nel database, nel container MySQL per creare un database vuoto, quindi docker exec -it spazio nome del container, quindi MySQL -Joomla spazio bin slash bash invio. Come vedete adesso siamo dentro nel container e adesso entriamo nel MySQL MySQL spazio -u root spazio p, inseriamo la password 123. Ok, adesso andiamo a creare un database, create database tutto maiuscolo, che però database nome del database, nel mio caso lo chiameremo Joomla demo punto virgola, andiamo a vedere che sia stato creato show databases punto virgola ed eccolo qui. Quindi ora usciamo dal MySQL, usciamo dal container e possiamo andare a creare il container Joomla. Quindi docker run --name lo chiamiamo joomla-demo spazio, andiamo a linkarlo al database, quindi link il database l'abbiamo chiamato MySQL Joomla, quindi MySQL Joomla 2 punti db spazio. Adesso gli andiamo a passare le variabili di ambiente, quindi meno e Joomla tutto maiuscolo underscore db underscore host uguale db 2 punti 3306 spazio meno e spazio Joomla sempre tutto maiuscolo underscore db underscore user underscore no niente underscore uguale root spazio meno e spazio Joomla tutto maiuscolo underscore db tutto maiuscolo underscore password tutto maiuscolo uguale la password del database che avete inserito prima. Queste tre variabili praticamente passano all'interno del file di configurazione di Joomla l'indirizzo dell'host, in questo caso DB sulla porta 3306, il nome utente del database, ovvero root, e la password del database, ovvero password 123. Ora andiamo a creare un volume, quindi -v e aspettate che c'è stato un copia e incolla, non, un copia e incolla sbagliato. Andiamo a creare un volume
che dovrà essere creata nella mia cartella locale TMP test Joomla, due punti, e il percorso che mettiamo dopo i due punti è il percorso interno al Docker, quindi var www.html, var www.html. In questo modo quello che metteremo nel volume apparirà all'interno del Docker, quello che apparirà all'interno del Docker sarà accessibile anche a noi in locale. Poi esponiamolo sulla porta 8080, 2 punti 80, spazio Joomla, spazio meno di Joomla, invio. Docker PS per vedere che stia andando, sembra di sì. Prima di andare a verificare, però, andiamo a vedere se nella cartella ls tmp test Joomla. Ok, il volume è stato creato come vedete e qui trovate tutti i file modificabili di Joomla. Ora andiamo a verificare all'URL, quindi collegandoci all'indirizzo 0.0.0 2.8080, non ci resta che seguire l'installazione guidata di Joomla. Nome sito, demo sito, niente, qua mettiamo un'email, un nome utente, admin, una password. Ora andiamo a connettere il database, quindi nome host, non è localhost ma DB, nome utente root, password, quello che abbiamo inserito nella creazione del Docker, quindi password 123 nel mio caso, nome database Joomla demo, avanti, installa. E Joomla è stato installato correttamente. Ora non ci resta che andare nel nostro volume e cancellare la cartella installation. Quindi rm tmp test Joomla installation rm-rf. Ah, ok, non ha cancellato la cartella installation perché bisogna farla come sudo, bisogna cancellarla come amministratore. Ok, ora dovrebbe averla cancellata. E
infatti Joomla adesso è perfettamente funzionante.